Io sono il jazz della mia mente, l'anima sfavillante della luna. Sono un tre quarti partorito in piena rabbia. Luce blu-nera, notte senza scampo. Sono un accordo che scappa senza senso, il sogno amaro cantato dalle stelle. Io sono il diavolo del blues sopra ogni cosa. Sono una tromba viva sopra uno spartito. Sono un fa diesis rubato all'ultimo secondo, una sordina che singhiozza dentro a un cesso. Sono. Io sono anima and rivoluzione, eterno moto e godimento, buio totale, cuore lancinante del cervello. Sono una pazza carambola di note, un mambo storto, aperto verso il niente. Io sono il vomito della tristezza, una mano che carezza, incerta l'aria, chiude l'occhio con indifferenza, elimina lo spazio, uccide dolcemente, fino al preciso straniamento di questa anonima provincia colorata che si è fatta jazz nella mia vita. Caos divino, anima ancestrale, nell'esatto suicidio di questo suono che si spezza dentro la totale, stupida, ideale quantità di me stesso. Conquista indecifrabile, gesto simultaneo, concetto astratto, amore, dolore, liberazione.
volta c'era Louis Armstrong che suonava come un dio in mezzo ai pantani di New Orleans. Prima di lui i folli musicisti che sfilavano nei giorni di festa e trasformarono le marce di Sousa in ragtime. Poi ci fu lo swing, Roy Eldridge, vigoroso e virile, che tirava fuori dalla tromba tutto quello che poteva dare in ondate di potenza e logica e sottigliezza, abbandonandosi allo strumento con gli occhi scintillanti e il sorriso radioso e sventolandolo in tutte le direzioni a scuotere il mondo del jazz. Poi era arrivato Charlie Parker, un ragazzo che nella baracca di legno di sua madre a Kansas City suonava il suo sax contralto con la sordina fra i mucchi di legname, esercitandosi nei giorni di pioggia, che andava ad ascoltare lo swing del vecchio Basie e il complesso di Benny Moten con Otis Page e gli altri. E poi Charlie Parker, che andò via di casa e venne ad Harlem, dove incontrò il folle Thelonious Monk e l'ancora più folle Gillespie. Charlie Parker all'inizio della sua carriera, quando era flippato e girava in cerchio mentre suonava, un po' più giovane di Lester Young, quel malinconico angelico incosciente che racchiudeva in sé tutta la storia del jazz. Perché quando alzava il suo strumento e lo teneva perpendicolare alla bocca e gli dava fiato, era il più grande. E man mano che i suoi capelli si facevano più lunghi e lui più figlio e rilassato, il sassofono si abbassava finché non si abbassò del tutto. E oggi Young porta le scarpe con la suola alta. Eccoli, i figli della notte, i figli del pop americano. Il bop nasce con il jazz, ma
nasce in un pomeriggio, non so su quale marciapiede, forse era il 1939, il 1940, di Dizzy Gillespie o Charlie Parker o Thelonious Monk, uno dei tre, passando davanti a un negozio di abbigliamento da uomo sulla 42esima strada o nella South Main a Los Angeles. A un tratto sentì dai altoparlanti un errore indicibile, impossibile nel jazz che poteva aver udito solo nella sua immaginazione un suono del genere. Ed ecco un'arte nuova, il bop. Il nome è accidentale. Prima tutti si guardarono attorno e poi successe il bop, il bird, l'uccello, si posò. Arrivarono le menti nelle strade, migliaia di nuovi Hellcats in camicia rossa e pinzetto, ma anche cowboy dell'Ovest dall'aspetto strano, con stivali e cinturoni, e le ragazze cominciarono a sparire dalle strade. Non vedevi più, come negli anni 30, lo sbruffone con la sua pupa sotto braccio girare per locali. Adesso era da solo. Il rebound, il bop, nacque perché le ragazze lasciavano i ragazzi, se ne andavano per diventare i modelli della media borghesia. Dizzy, o Charlie Parker, o Thelonious, stavano camminando per la strada. Uno dei tre udì un rumore. Un suono, metà lestriante, metà grezza, nebbia piovosa, che ha quel brivido di eccitamento da baracca, binario, pezzo di terra vuoto, d'improvvisa, enorme testa di tigre sullo steccato dei bagnanti di pioggia di un sabato mattina senza scuola. Ehi! E corse via, a passo di danza.
Thelonious Monk nel 1941 non aveva ancora pensato che 70 anni dopo sarebbe arrivata la conduction di Butch Morris, di John Zorn, di Carmelo Cogliitore, i gesti che indicano la direzione orchestrale della musica in una jazz band. Thelonious al piano quella notte inserì invece una nota sorda, fuori tono rispetto alle calde note di tutti gli altri. Eravamo al Milton's Playhouse. Comincia la serata, la jam qualche ora più tardi, alle ore 10. Alla porta accanto al bar dei neri e albergo. Uno o due spettatori bianchi, alcuni della Columbia, altri di nessun posto. Alcuni arrivavano dalle navi, altri dall'esercito, dalla marina, dall'aviazione, dai marines. Alcuni erano europei. La strada nota fa alzare una sopracciglio al trombettista della band. Per la prima volta quel giorno Dizzy Gillespie è sorpreso. Porta la tromba alle labbra e suona una umida evanescenza.